Ciao, sono tornata ancora. Questa volta vi volevo cantare una canzone in italiano, però è una canzone americana, scritta negli anni 30 da Harry Warren e Al Dubin. In italiano si chiama Settembre sotto la pioggia, in inglese September in the rain. L'ho imparato in italiano da Mina, la più brava cantante del mondo, senza dubbio e senza discussione. Ed è questo. Lasciamoci così, senza rancore, il mio cuore vuole così. Fu tanto triste e breve il nostro amore, come un fiore che sfiorì. Settembre lentamente se ne muore. La pioggia sembra un pianto di dolore. Amore è tanto triste e dirti addio. Ma il cuore mio vuole così. Settembre lentamente se ne muore. E basta. Grazie. Grazie.